senza perché, senza pensare. Non riesco a staccarmi dall'idea, che siamo prigionieri. Magari liberarsi, magari vivere al momento esatto quando tutto freme incontrollato dai meccanismi e dal calcolo sterile. Magari non siamo ancora pronti. Quando mi sveglio mi scopro. Da quei paesi lontani, chissà oggi chi è giunto. Ogni mattina sono tutti e nessuno. A volte uomo, a volte donna, bambina, vecchio, animale, pupazzo sgualcito. Io mi sveglio e spio. Chi ci sarà oggi davanti allo specchio? Quale io sono? Io? Abbandonato al limite della notte, raccoglievo piccoli sassi bianchi. L'aurora mi colse di sorpresa, iniziava un altro giorno. L'orizzonte si apriva piano, piano la luce avrebbe messo a nudo la mia anima indifesa. Le immagini distraggono, ci allontanano dalla nostra verità, quella che pulsa e rabbrividisce. Profondo nel tuo sguardo scuro, non ne vedo il fondo. Io, affascinato dall'ignoto, dal non finire, da quei mondi che celano l'impensabile. È solo un'illusione, sono solo parole. Prima del caffè, negli occhi ho la nuvola del sonno, ossa a forma di letto, pensieri, biglie da un altro mondo, per ritrovare i pezzi lasciati alla notte rallento nel tempo. Prima del caffè una pasta informe di nostalgie e buoni propositi. Prima del caffè quella bambina che non vuole andare a scuola. Prima del caffè come fa tutto quel popolo di altri ad essere così efficiente da mattina a sera? Poi bevo questo liquido oscuro, concentrato, amaro, a qualcosa di antico, di sacro, ed eccomi a ricomporre il puzzle. Caffè, caffè, caffè. Inizia il viaggio, nel buio della notte, simboli già pronunciano i ricordi, la percezione è quasi nulla, ora vado, siamo nel vivo, preso dall'inconscio, incognito, protesi, niente può fermarci, ci siamo dentro, troppo, dentro noi stessi, vado avanti, aumenta la velocità, siamo nel pieno, corre, vive, chiudo con ricordi, forti ricordi, mai tornerò, passati, ce la vedrò, la meta. Colpiti. Qualcosa ci ha colpiti. Siamo non vedenti. Arrivati in quel punto della Cristoforo Colombo, appare la linea azzurra, luminosa, inconfondibile, è la linea del mare. Dei nuovi e degli antichi orizzonti. Il cuore fa subito festa, si allarga e lo raggiunge in un attimo, esattamente come a 8 anni.
giù nel fondo giacevano così tante parole. Erano rimaste tutte lì, intrappolate, una sull'altra, ingoiate per paura, per pudore. Alcune nell'imboccatura dello stomaco, altre nei polmoni, altre ancora nella gola, strati e strati di parole. E nelle ragnatele di queste parole, quel pensiero sgomento, quell'emozione nuda, era diventato urgente parlare ora, subito, fomentarsi per ogni parola liberata, lasciarla correre via, chissà dove, veloce, via, via, tutto fuori adesso! E alleggerita dal peso invisibile delle parole, lei cominciò a danzare. Dove sono nato. C'era una casa, insieme a tante altre case. C'era una strada e tante altre strade. C'era una fontana, stretti vicoli e fiori di sambuco. Quando sono nato, dove sono nato. I vecchi erano vecchi, tutto sembrava avere un posto per dove dovevano andare. Questo quando sono nato. Poi scoprì che era solo un caso. La storia degli uomini riguarda solo gli uomini. Il mondo delle cose non considera assolutamente gli esseri umani. Psicologia da due soldi o vita d'armadio. Non è la voglia di stare davanti a un camino, è voglia di essere camino. Con gli armadi è diverso. Lì sì, ci starei piegata, accovacciata, anzi ordinata in me stessa, chiusa. Lì dove tutto sembra avere un posto e odora di pulito. Questa regressione fino a una cosa, non sono convinta che tutte le cose siano a noi inferiori. Il punto è volersi ripiegare fino a diventare lenzuolo in un armadio. Te. Una lista. Lista una. Una lista. Lista una voglia. Di cose da fare. Te. Trovare fame. Perché voglio vivere. Case. Amare. Tutte in. Parlare. Entrare fame. Mangiare. Scivolare. Cose. Volare. Tutte correre. In. Saltare. Trasformi. Prendimi vita. Vita. Travolgi. Prendi tutto di me. Travolgi la mia esistenza. Travolgi mi vita. Vedi tutto. Prendi. Tutte le cose. Vita. Fammi prendi. Fare tutte le cose. Saltare. Correre. Volare, scivolare, mangiare, parlare, amare, una vivere lista. Voglio per te, fare da una cose lista. Di una lista una, di lista una. Te.
per un'altra volta il vino sulla mia pelle, schiocco di labbra sul bicchiere rovente, fuoco negli occhi colorati di sangue, piove sul rosso delle mie sensazioni, prendo tra le mie braccia un fascio di stelle, poi tante carezze date, prese, regalate, mai pagate, bevo ancora quest'ultimo, mi giro, respiro il cielo e vado via. Mi piace che si stende subito dopo aver mangiato, non a letto, ovunque può, sul pavimento, per terra, per strada, sull'autobus, davanti al bar. Un popolo di gente stesa, i distesi solo un attimo, oppure un tempo lungo, da stesi, indifesi, meno civili e meno crudeli. Si arriva in prossimità delle stelle. Mi piace chi si stende subito dopo pranzo, non solo sul letto, ovunque può. Ci sono. Presente, vedo, guardo, assente, ascolto, profumo vago come nuvola, piove, pausa. Ho bisogno di una pausa, stop. Fermarmi, ascoltare, poi camminare. Presente, eccomi, sono pronta, forse guardo, vedo. Vedo, sento, sento il vento, pioggia, aria elettrica, presente, assente, sorprendente. Resto fermo, mi leggo le dita, mi leggo le braccia, mi leggo le gambe, mi leggo la testa, muovo solo gli occhi e guardo, è troppo, mi leggo anche gli occhi, buio, nero, scuro. Sento intorno l'odore di vite andate, di vite sprecate, urlate e poi finite. Mi leggo la vita. Giappone! Eccomi! A tutti i miei. Un albergo. Poi il rosso. Non potevo. Full. Luisa appariva. Stanotte. Io non così, Cina, là ero. D'altronde è lì che devo andare. Molta gente, un albergo, un aeroporto. Io non farlo. Stanotte. Rosso. In un attimo ero in Giappone. Poi un balzo, un aereo incerto, una finestra che si apre ed eccomi in Cina. D'altronde è lì che devo andare. Molta gente, un albergo, un aeroporto, io e quelle danze, un rituale importante, il delfino in aria, il no! Delfino in aria, no! Io non potevo farlo, non ero all'altezza, così decretava la famosa maestra. Luisa appariva, full danzante, altre coppie di danzatori casuali ma esperti, l'insegnante nota a tutti, non a me, di me in effetti non sapeva, ci sono anch'io, ci sono anch'io, e ora avevo il permesso di danzare, prima con abiti verdi, lucenti, poi rosso, rosso scuro, di nuovo la maestra a me, il delfino in aria, no, io non potevo farlo, non ero felice, ma stavo lì e danzavo lo stesso. Sorde le strade, ben arredate,
da alberi e palazzi seducenti. Ho chiamato della parte di città dove sono nata, Roma Nord. Qui nelle case sei comodo, protetto, qui è caldo e morbido, qui i divani color crema ti chiamano, è tutto acceso, senza accesso, tappeti sobri, tappeti colorati, su pavimenti perfetti, tesi, immacolati, monumenti privati. Vietato toccare, case trofeo, mogli trofeo, figli trofeo, cani trofeo. Roma Nord sale e scende, e fra l'armonia di colline e facciate scorre il Tevere, e un fiume di donne rifatte, portabili di onde 15 come a 60 anni, troppo bronzate, troppo magre, senza più gusto, ma solo il gusto di un lusso pagato al prezzo di psicofarmaci e di mariti che si rifanno con amanti minorenni per dimenticare per un'ora il gelo liscio della perfezione. Le case sono più dei filippini che ci lavorano e dei bambini biondi che ci vivono, figli delle madri bionde, anche se muore, bambini biondi e sportivi, calma prima della tempesta, dalle grandi finestre senza tende, vogliono che tu respiri per loro questa felicità tutta perfetta, confezionata come una pubblicità, ma quando la porta si apre potrai sentire l'angoscia del vinca il migliore, della solitudine dell'immaginato specchio, della vecchiaia che avanza nonostante la schiavitù dei lifting. Queste non sono le uniche strade di Roma Nord, ma sono senz'altro le strade più in vista. Fiori.